Gaglioplay E da la abbiamo scoperto che tenevano Barbara qui in Chinatown Quindi noi adesso entreremo qui E madonna quanta gente che c'è laggiù Bene Allora Ok Siamo entrati e Eccola Faccia di iuta Come fa a giocare a muovere la pistola? Provocherai la morte di chiunque ti segua Oppala Sir che è accaduto? Non c'è più Alfred Che intende? Barbara Crane voleva punire me L'ha uccisa No Oddio Allora niente usciamo e E ciccia ho evitato il combattimento contro tutti quei begli omini Vabbè Ok siamo arrivati Scansioniamo Non c'è nessuno Ok Giù Eccoci qui Ah Arrivavo con la macchina era meglio Et voilà Macchina Rosso Ferrari No in realtà è Rosso Robin Però più stile rossa Dai sembra una Il modello Ferrari sembra Ehi Mi spacco il culo eh Niente Andiamo a dire a Gordon che Sua figlia è Schiattata Dov'è Gordon? Non c'è? Meglio Evitiamo Ma perché alcuni sono verdi Alcuni Che sei verde? Boh Facciamo il giro Facciamo tutto il giro Nanananana Andiamo nella C'è successo su quel dirigibile Crane ha preso il nubifragio Cattiva notizia giusto? Dov'è Gordon? Cerca ancora Barbara Non risponde Dimmi che l'hai trovata Batman Sì Cash Mi dispiace Non dirlo Non lei Se Gordon torna qui Rinchiudetelo Se andrà a dare la caccia a Crane Finirà male Però Allora Abbiamo la nostra Ivy Ehi Mi serve il tuo aiuto Per come la vedo io Sono troppo gnocca Per aiutarti Perché il gas Non ti fa effetto Tu hai paura Avresti anche tu Se sapessi Cosa trama Crane E perché mai Dovrei fidarmi di te Perché senza il tuo aiuto Ogni pianta Della città Morirà Per quel miracolo Ho creato una spora Che contrasta Gli effetti della tossina È facile Se sai come fare E se sai manipolare Le piante A livello molecolare Potrebbe proteggere La città Teoricamente Ma non posso Produrne abbastanza Da sola Allora Troviamo un aiuto Per te Dove Giardini botanici Le piante più vecchie Di Gotham Mi diranno Cosa dobbiamo fare Come imprigionare E poi liberare Di nuovi criminali Così Va bene Io spacco tutto Tanto Che cazzo Me ne frega Eh? Ma che Cosa Molto figa Molto figa Che figata Cosa Yeah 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 Mitico la play Poi soprattutto come viene fatto Fantastico Allora Io sbaglio strada Portiamo Ivy Da botanico Dal botanico di turno Che poi è lei il botanico Quindi devo solo portarla Ai giardini botanici Ti ho portato Rompiballe Direi che siamo arrivati O no Ci siamo Ivy E adesso? Guardala È qui da prima che l'uomo camminasse sulla terra Ha ancora un grande potere Ma è debole Dopo anni e anni di inquinamento Non riuscirà a combattere il gas di Crane da sola Ce ne serve un'altra Non ne restano molte come lei Ormai non più Che è successo? Tu che pensi? Voi uomini Le avete abbattute Asfaltate Private della luce del sole Se individuo le radici Vuoi risvegliarle? Sono perdute Sepolte sotto questa mostruosità di cemento Come farai? Sono Batman Cioè io sono Batman Lo faccio Cioè che domanda è? Sogno Batman Sogno Così? E la madonna Prendere Quello stronzo Joker No Speravo guidasse Joker Niente Stavo dicendo Andiamo da Teoria Per andare avanti con la storia Dobbiamo andare alla Wind Tower Da Fox Se non sbaglio Quindi Quindi Curva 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 Madonna Sbaglio sempre tasto E attivo la modalità battaglia Vai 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 Bim No A dire la verità Non sto inseguendo nessuno Quindi Stai pure tranquillo Signor Wayne Deve essere un errore di sistema Verificherò la cosa immediatamente Aia Pensavo fosse già qui Che bella notte Per essere cattivi Signor Wayne Il perimetro è stato violato Abbiamo degli ospiti indesiderati Uppala E vi faccio saltare Bene Io mi arrampico Bene No L'ho mancato Adesso Ti ho preso Sono rimasti due E se La faccia Due Ho interrotto Le balle La Eh vabbè Ok Ah La mappa Me ne segna tre Due Tre Cosa sei Anzi C'è Il bello è che tutti questi piloni qua in mezzo Su teoria sono tutti importanti E distruggendole in teoria dovrebbe venire giù tutto Ma non viene mai giù niente E va bene Fine Ok Ok Voglio dire Che figata Dai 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 Stavolta è bella pulita Oh che bello Oh rappresentazione topografica sotto la superficie Ragazzi sto gioco diventa ogni minuto sempre più bello Sempre più bello Riesco a sentirla Batman Avvicinati Qua Ale Madonna fate i draghi di radici Eh bestia Un po' fantascientifica sta cosa Quello chi è Chi è con l'uccello in alto Se non li fermi morirà di sicuro Nell'ora noi Li fermeremo Dai Non mi fai Non mi fai nulla Mi serve più tempo Mi serve più tempo Non fermarti Batman Mi spezzeremo i due Batman Boh il dottorino Ho già steso Dai che il pestaggio va Segno Vai che il pestaggio va Segno Vai che il pestaggio va Segno Si Eh ma sei un pirla però Beh allora Il signorino pestato Eh Il signorino pestato è andato Il dottore è andato E adesso Baseball No Non dovevi Neanche te Bim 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 No Ho già finito il pestaggio Fine Fatti fuori Ivey Fatto Yeah È pronta È ben matura Dovrebbe essere abbastanza forte Da neutralizzare la tossina di Crane Però Non possiamo che augurarcelo Tu resta nei giardini Ivy Ti avverto quando la situazione cambia Alfred Fatto presto Vorrei farlo sir Ma sto trovando parecchie interferenze Senz'altro un deliberato tentativo Di occultare i loro spostamenti Fai un'analisi delle forze del cavaliere Certo sir Ma ci vorrà del tempo Quando hai dati caricali sul bat computer Agli studi cinematografici Sul bat pc Sul bat mac Ok Bene Qua adesso Direi che Sarà ora di fare qualche missioncina secondaria Per potenziare anche un po' Il nostro caro Batman Per le prossime missioni Quindi per questo episodio Io mi fermo qui E Ricapitolando Abbiamo Scoperto Che è morta La figlia di Gordon O almeno così Sembra Magari salterà fuori Che in realtà Era un'altra persona Ma chi lo sa Ma chi lo sa Io penso che sia proprio lei E sia morta Poi Abbiamo Liberato Ivy Per poter Combattere la tossina Dello spaventapasseri Che ci ha fatto questi Che ci ha fatto questi belli alberoni Che sembravano dei draghi Che spuntavano da terra Cioè Una figata assurda E ultima cosa Abbiamo potenziato Per ben due volte L'auto di Batman E anche qui Gran figata assurda Quindi io Come al solito Vi chiedo di mettere un bel mi piace Di commentare E di iscrivervi Se non siete ancora iscritti E ci vediamo ovviamente Al prossimo Episodio di Batman Ciao